Sorprendente quanta rabbia riesca a sprigionare. Svegliati! Osserva la meraviglia. Passa su un terreno più verde. La natura non sempre è gentile. Cosa fare quando un albero colpisce? Ascoltare. Il male porta solo altro male. Mi hai costretto a farlo. Ne hai bisogno, fidati. Va bene, anche il Gromp è lento a imparare. Quindi è così che si sente uno scorpione. Un predatore deve afferrare prede. Anch'io posso essere spinoso. Vola su un altro fiore. Alcuni germogli hanno bisogno di una spinta in più per sbocciare. Ti aiuterò a crescere. Trifogli ingannevoli e imprevedibili. Non c'è nulla qui a parte i nostri giunchi. I camaleonti ne andrebbero fieri. Ah, è colpa delle felci. Chi l'ha fatto? Sono stato io. Attacco a sorpresa. La natura colpisce di nascosto. Da dove veniva quello? Gli attacchi imprevedibili sono i più pericolosi. Piantato! Cucù! 1, 2, 3, stella! Beccato! Bu! Grazie, amica rovobestia! Rosso! Di nuovo con la storia di Kumungu! Rosso! Codice rosso! Scappa! Corri! Vogliono rubarti la fiamma! A più tardi, rosso! Mi conosci, rovobestia? Stai calma, rovobestia! Non scatenare risse, rovobestia. Ti trovo bene, rovobestia. Sii coraggioso come un'ape. Lascia che ti aiuti a crescere. Un regalo dalla foresta. Gratuito per coloro che ne hanno bisogno. Condividere è bello, disse lo scarabeo stercorario. Prenditi tutto l'oro, a me non serve. Ehi, una cosetta che la gente usa. Grazie. Questa roba inizia a piacermi. Ehi, io adoro gli stivali. Come si mettono? Spero di non essere troppo grosso per questi. Molto meglio di quei mocassini di fango che ho usato finora. Ricambia sempre quello che prendi. Prima di prendere, bisogna imparare a dare. La natura ci dà molto più di quanto chieda. Userò la vostra essenza con cura. Veloci, mettetevi in salvo! Salutami i tuoi piccoli! Eccovi il mio dono. Siamo connessi. Sono vostro amico. Concedetemi il vostro spirito. Siamo un solo spirito. Il male è alle porte. Non rimanete qui. Siamo una cosa sola. Che tu possa fiorire. I cacciatori stanno invadendo la foresta. Il pericolo è in arrivo. Oh, ciao! Vivi ogni giorno come se fosse il primo. Il sole è davvero piacevole oggi. Mi sento alla grande quando mi stiracchio questi vecchi rami. Che giornata meravigliosa! L'uva spina l'apprezzerebbe. La ringrazio, Lord Gromp. Torna al tuo stagno, Gromp.
Nasconditi, Gromp. Tornerò a cercarti. Vai in pace, amico. Mi conosci, Gromp. Gromp, Brump, Cracra. Non è il momento di fare gare di saltelli, Gromp. Una felice mattina a te, Gromp. Una volta ogni 1000 foglie blu, il lombrico supera il pettirosso. Druido sa aspettare. Siate grati per questo momento. E questo? Oh, e questo? E anche questo è prezioso. Tieni una mela, delizie di Ivern. Non chiedermi come le faccio. Fragrante con note d'assenzio. Grazie, Krug. Nasconditi, Krug. Torna da tua moglie. Vivi per raccontare la tua storia. Mi conoscete, Krug? Posso avvicinarmi, Krug? Il pericolo è in arrivo, Krug. Krug, venite ad abbracciarmi. Ehi, Krug, come sta tua moglie? La vita è un miracolo così strano. Non fidarti delle farfalle, non sanno mantenere i segreti. Le margherite fuggono quando nessuno le osserva. Gli alberi adorano farsi il solletico sotto i rami. Ridi come una iena e avrai nuovi amici al tuo fianco. Scatta come una lumaca e non ti prenderai mai una storta. Oh, guarda, una nuvoletta serena. Penso che più la vita è strana, più ha senso. Ogni fiume ha un modo tutto suo di raggiungere l'oceano. Un'altra giornata sorprendente. Dovrei fare una nuotata più tardi. Un giorno metterò le radici in un luogo e ramificherò ovunque. Ogni cosa è connessa nei modi più insensati. Adoro sentire l'erba soffice sotto i piedi. Il bosco stuzzica la mia fantasia. Cammino con passo lieve per non far male ai denti di leone. Le coccinelle dovrebbero far pace con i bruchi. Sole e pioggia, le uniche magie di cui ho bisogno. Coltivo io ciò che mangio. Gli animali offrono molto più di una calda pelliccia e della carne. Seguo solo il sole e a volte un fiume e una volta ho seguito uno scorpione. Mi chiedo quale avventura ci sarà in serbo per noi oggi. Dove avrò lasciato le mie radici? Non tutti gli erranti sono perduti. Non mi sono mai perso nella natura selvaggia. Solo in chiacchiere voglio mettere i piedi nel fiume. Niente è paragonabile al profumo della foresta. Le patate ci guardano di nascosto. È rassicurante sapere che non siamo soli. Mai raccogliere una paperella in una foresta. L'astuzia dei funghi mi lascia sempre senza parole. Rovo bestia, grazie per aver aiutato i castori a spostare la loro tana. La rovo bestia fa sempre gli scherzi più divertenti. Rovo bestia, ricordi quella storia di Kumungu? Credo ancora che sia stata colpa tua. Perché i draghi e le bestie del vuoto non sono più amichevoli? I draghi e le bestie del vuoto sono irrecuperabili. Ho la sensazione di non piacere molto ai draghi. Oh, beh, quella creatura non appartiene a questo mondo. Lord Grompolo Giovanni, Graciduca della dinastia dei Ranidi, al vostro completo servizio, mio signore. Gromp, il modello esemplare dei rospoidi. Krug, siete dei macigni tra i sassolini. Quanto mi è piaciuto il vostro ultimo racconto, Krug, anche se consiglio di rivedere il terzo atto.
In pochi comprendono il vero spirito dei nobili Krug. Quando è stata l'ultima volta che vi hanno limato i becchi? Avete sentito cantare la lama becco Kremisi? Ha fatto molti progressi. Povera creatura, chi ti ha piegato l'antenna? Ultimamente hai trovato qualche buon gambero, Giorgino? Fammi sapere se ne trovi. Sì, è vero, ti devo ancora qualche mollusco, Giorgio, ma lo sai che sono un tipo affidabile. Non agitarti, Blu, il muschio rende più forti. Te lo sto dicendo, Blu, tu e Daisy sareste una coppia adorabile. E come stanno i sassolini, Blu? No, lupi, non giochiamo a riporta il bastone ora. I lupi detestano stare da soli, anche quelli solitari. Te l'avevo detto di dare una controllatina a quella seconda testa, lupetto. Tutti dovrebbero correre di tanto in tanto con un branco di lupi. Lama Becchi, dove avete trovato tutto questo oro? Volate via ora, il pericolo incombe. Farò tesoro di questa essenza. Mi conoscete, Lama Becchi? Calmatevi, Lama Becchi. Ecco un po' di mangime per voi. Lama Becchi, abbiate cura del vostro nido. Ah! Oh, oh. Mm. Oh, salve. Shhh. Mm. Oh. Quella roba iniziava a diventare logora. La morte non è poi così brutta quando ritornano i colori. La morte è pervasa di vita. Mm. Questo nuovo corpo è un po' rigido. Sarà una quercia. Da da. Grazie, Giorgio. Giorgio, veloce, nasconditi. Giorgio, daresti un'occhiata a quel losco mostro extradimensionale? Giorgio, controlla il fiume per me. Niente sfugge all'intuito di un agro granchio. Mi conosci, Giorgio. Torno presto, Giorgio. Giorgio, rilassati. Giorgio, tu sei un colto gentil granchio. Grazie, Blu. Vogliono la tua essenza. Nasconditi! Ricevo il tuo potere con immensa gratitudine. Sei il migliore, Blu. Mi conosci, Blu. Calmo, Blu. Guardiano, incantevole come al solito. Somigli davvero alla mia amica Daisy. Preso! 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 Yuhu! Ha-ha! Uh-huh! Wah-ha-ha! Ha! Uh-huh! Ha-ha! Yuhu! Spunta! Spunta! Germoglia! Germoglia! Sboccia! Sboccia! La foresta protegge tutti noi. Fai buon uso di questo dono. Sorpresa della natura! Stai al riparo! Un regalo dalla foresta. Chi ha due pollici e uno scudo? Io! A volte ho bisogno di stupirmi. Radicate il rispetto per la vita nei vostri cuori. Possa il sole riscaldarvi ogni giorno. Ogni vita è preziosa, anche la tua. Mostrate gratitudine verso la brezza e i prati sotto i vostri piedi. Ti auguro una straordinaria giornata. Sono un maniaco dell'ambientalismo. Dovresti conoscere questo mio aspetto. La vita è di gran lunga più affascinante della morte. Finalmente qualcuno che se ne intende di natura come me. Uomo montagna! Sono io, il signor albero! Andrai alla pianta consulta quest'anno? Io mi vestirò da sassofrasso. Di sicuro non sei una talpa. Sì, ricambio. Oh, mi hai lasciato di sasso. Bella! Non c'è bisogno di essere così spinosi. Ehi, Daisy! State attenti. Daisy è molto protettiva nei miei confronti. Vi presento la mia amica Daisy. Credo che Daisy abbia un debole per te. Batti 5, Daisy! Daisy, batti 5! Daisy, dammi il 5! Dammi il 5, Daisy! Daisy, batti qui! Daisy, buttati all'assalto! Siate cauti,
Daisy non è consapevole della sua forza. Non giocate a fare i morti. A Daisy non piacciono questi giochetti. Attenti! Daisy alla carica! Daisy, fai la brava. Daisy adora le coccole. Ciao, Daisy! Ciao, Daisy! Ciao, ciao, Daisy! Grazie per aver giocato, Daisy! A più tardi, Daisy! La natura sta sempre ad osservare. Che cosa dovrei vedere? Tenete gli occhi aperti in caso di nuove visite. Fammi sapere se qualcuno ti calpesta. Un po' di attenta spensieratezza non guasta. Oh, un bruco dal dorso pennuto. Una vista dal basso spesso diventa una vista dall'alto. Ora li vedo mentre mi guardano. Grazie infinite, miei cari lupi. I cacciatori sono vicini. Nascondetevi, vi prego. Giocheremo a palla più tardi. Mi conoscete, lupi. Non rimanete a lungo, lupi. Lupi, state calmi. Svegliati! Non essere acido. Questo per me è agrodolce. Le mie nocche sono come zucchero filato. Il dolce è d'obbligo. I confettini non si arrendono mai. Passiamo direttamente al dolce. Preparatevi a un bel mal di denti. Attenti, la liquirizia pizzica. C'è sempre spazio per i dolci. Sei troppo aspro. Osserva la meraviglia. Hai fatto bene a lasciare un po' di spazio per il dessert. Nessuno scappa da un'orda di cioccolatini. Mi sto commuovendo. Zucchero e cannella e ogni cosa è più bella. Gli alberi zuccherosi producono mele caramellate. Prendi un po' di strudel per il viaggio. Le caramelle sono dolcezza e amore. Possiamo avere dolci per tutti. L'amore addolcisce anche le caramelle. Grazie per le monete di cioccolato. Piovono mentine. Sono contento che ti sia piaciuto il dolcetto. Torna pure per il bis. Un dolce può calmare tutte le bestie. Goditi questa delizia. Condividete la dolcezza. Tutti amano lo zucchero. Una mentina per te. Goditi un cuore di cannella. Le caramelle finiscono per sciogliersi se non si condividono. Il mondo è dolce. Sì, più dolce. Assaggia un po' di dolce. Siamo tutti dei golosoni. Si sta annuvolando. Spero che presto piova cioccolata. Non vedo l'ora di diffondere un po' di dolcezza. È ora di portare a spasso i vecchi bastoncini di zucchero. Il sole mi sta squagliando. Devo andare a fare della pappa reale. I biscotti sono un gruppo alimentare a sé. Un budino va mescolato. Le torte rendono ogni incontro una festa. I miei pugni sono delicati e dolci. Il caramello non tralascia neanche un dente. Ogni essere è il cioccolatino preferito di qualcuno. Il mondo è bello perché c'è il caramello. Più che spezzadenti, dovrebbero chiamarle spezzacuori. Giudicate sempre le persone in base a come trattano un dolcetto. Non esiste caramella gommosa che non mi piaccia. Dolci e torte odiano attendere la fine della cena. Mai usare un rotolo di marmellata come ricetta per ciambelle. Mai usare un bignè al posto di un cannolo. Confetti! I miei pugni sono agrodolci. Confetti! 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 Zucchero! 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 Dolcetti! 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 Caramello! Caramelle! Caramello! Caramello! Tranquilli! Daisy è dolcissima! Mettici un po' di zucchero sopra, Daisy! Daisy chiede se gradisci una zolletta di zucchero o due. Daisy ha davvero un cuore tenerissimo. Sorprendente quanta rabbia riesca a sprigionare! Attacco zuccheroso! Dolci!